prosegue l'azione del governo italiano per assicurarsi l'autonomia energetica dalla Russia. Dopo le tappe in Algeria, Qatar e Congo, il ministro degli esteri Luigi Di Maio è in missione in Azerbaijan e in Armenia. Francesca Grimaldi. L'Azerbaigian rappresenta per l'Italia un partner prioritario, è il nostro primo fornitore di petrolio e terzo di gas, con interessanti potenzialità di incremento delle forniture di gas naturale. A Baku, dove ha incontrato il suo omologo Bayramov, il ministro degli esteri Di Maio getta le basi per rafforzare la cooperazione tra Italia e Azerbaigian non solo in campo energetico, ma anche economico e commerciale. È da questo paese asiatico che parte il gasdotto transadriatico che raggiunge l'Italia sulle coste pugliesi. L'anno scorso, attraverso il TAP, sono arrivati in Italia 7 miliardi di metri cubi di gas naturale. Quest'anno saliranno a 9 miliardi e mezzo, fa sapere il ministro dell'energia azero. Obiettivo che rientra nel piano di diversificazione e di sicurezza energetica per tutelare famiglie e imprese e affrancarsi dalle dipendenze attuali. Di Maio ha parlato con Bayramov anche della crisi umanitaria e del ruolo dell'Italia. Il governo, dice, è impegnato a portare avanti il processo di pace e a garantire la neutralità dell'Ucraina. Torniamo in Ucraina, andiamo a raccontare...